Quindi, quindi tu sei convinto di essere capace a distinguere il paradiso dall'inferno? Di distinguere i cieli blu dal dolore? Mi stai dicendo che tu sai distinguere un campo verde da una fredda rotaia d'acciaio? Oppure un sorriso da un velo? Pensi davvero di saperlo distinguere? E dimmi, ti hanno mai portato a barattare i tuoi eroi con dei fantasmi? Oppure delle ceneri ardenti al posto degli alberi? Un freddo conforto invece che un cambiamento? Hai fatto lo scambio, vero? Dal ruolo di comparsa in guerra a quello da protagonista in una gabbia? Eppure, come vorrei Come vorrei che tu fossi qui ora Noi siamo solo due anime perse Che nuotano una boccia di pesci Anno dopo anno Correndo sopra la stessa terra di sempre E alla fine non abbiamo trovato altro Che le nostre stesse vecchie paure E allora Sì Io vorrei che tu fossi qui Davvero Come vorrei che fossi qui Come vorrei che tu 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 fossi qui